Nel futuro dei turbo diesel c'è l'energia elettrica, corrente a 48 volt, che serve ad azionare i turbo elettrici dei motori che equipaggiano l'Audi RS5 TDI Concept e l'Audi A6 TDI Concept. Abbiamo avuto il privilegio di provare qui in Svezia, sul piccolo circuito di Sturup, una nuova tecnologia che sarà resa disponibile sulle vetture di serie nel giro di un paio d'anni al massimo, la sovralimentazione mediante una turbina elettrica che promette di aumentare rapidamente la pressione anche ai bassi giri. Al piccolo motorino elettrico servono appena 250 millisecondi per portare il turbo a quota 70.000 giri al minuto, eliminando del tutto ogni ritardo nella risposta e conferendo al turbo diesel 3000 V6 TDI una prontezza degna di un motore a benzina sportivo. Sono due i prototipi approntati dall'Audi: un monoturbo da 326 cavalli e 650 Nm di coppia massima tra i 1500 e i 3500 giri, montato su una A6 3000 V6 TDI berlina, e un poderoso biturbo da 385 cavalli e 750 Nm tra i 1250 e i 2000 giri che equipaggia la RS5 TDI Concept. Il biturbo elettrico è talmente pronto da poter rivaleggiare in accelerazione, quantomeno nei primi metri, con una RS6 Avant da 560 cavalli. Abbastanza per suggerire al marketing Audi l'idea di rompere un tabù e infilare il primo motore diesel sotto il cofano di una RS. Anche grazie al sistema di scarico con Active Sound, che conferisce al V6 a gasolio una sonorità cupa e gradevole. Il turbo elettrico in realtà, oltre a migliorare le prestazioni e la gradevolezza di marcia a basso numero di giri e quindi nelle situazioni stradali effettive più frequenti, come abbiamo sperimentato al volante della 6 TDI Concept, servirà anche a spostare il punto di carico del motore. In altre parole, questo significa che in futuro potranno essere ridotti ulteriormente i consumi e le emissioni di CO2. Il sapore di Jeep da vera fuoristrada lo si sente subito, basta guardare il disegno e toccare i materiali. È un'auto equilibrata che ha un bel modo di muoversi sulla strada, anche se un po' di personalità in più non avrebbe infastidito.